Sara Giorgio di Lucca Sara Giorgio di Lucca io non mi conosco era difficile basket femminile Sara Giorgio Sara Giorgio Sara Giorgio Sara Giorgio Ciao, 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 ciao. E' una giocatrice di basca? No, giocava a rugby. A rugby? Categorie? Non lo so, però giocava a rugby. Ciao, ciao. Ciao, Gianniolo. Grazie. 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 Grazie a tutti.